Ehi Capolavoro Capolavoro Anzi un capolavoro Capolavoro indiscusso Capolavoro oggettivamente Anche un capolavoro oserei dire Sì sì capolavoro Testa di cazzo Recessione 17 Non lo taglio Ti taglio la testa Io dico a te mi schilla quello che ho detto A quei due coglioni di La Torre e Los Visto che vi piace Dico da Los Simonutti Ah ok Come ho detto a loro Spero vivamente che vi ammazzino in un vicolo come cani Nella Milano che tanto vi piace Porco dio borghesi del cazzo Fate il gangsta rap siete i borghesi di merda Sì ma mi schilla Borghesi cazzo Domenica in chiesa lunedì all'inferno Nel 73 Film carino decente secondo me Cioè bello Si vedeva già che era capace Si vedevano già i suoi stilemi Si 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 Ma se non l'hai visto Volevo fare una piccola digressione Su le dichiarazioni Di Matteo Salvini Non voglio schierarmi in nessun modo E' verità Dio di tanto mi sta anche simpatico E' una fidanzata fia ok Che poi vabbè fia nel senso Fia ok vabbè Si fia Era un film Perché per tutto Scusate Ok Beh mi sono spiegato male Come ogni cazzo di recensione Bella E dovrò unire video di Porco E questo è tutto Grazie a tutti per aver visto questo video E ora vado a farmi una canna Bella Ciao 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 Ciao